come se Icaro fosse un albero, il tronco di un albero giovane a lui mi addosso. Ai margini del prato squadro il bestiame bianco che pasce lungo il fiume di pietre. Con la mano sudata premo la sua spalla e lui sente dentro muoversi tutto e un tuono gli rimbomba nelle orecchie. A chi mi chiede cosa guardo, dico il toro bianco, quello scampato al macello. Allora sembra quasi che le sue ossa brucino vicino alla mia bocca, come i rami a cui d'estate si dà fuoco, quando siano essi resinosi e secchi. Se il carico è pregiato e da sotto i potri della strada, quando il camion rallenta, attira i ladri, allora sul rimorchio io ci metto un maschio che badi a dar botte con un sasso sulle mani incallite di chi va per montare ma invece resta a terra a chiagnere con afflizione mentre i fanali svaniscono e il fragore nella notte. Parlo della Creta e di come è fatto l'uomo a mezzogiorno dall'altoparlante nell'alveo della chiesa suggerendo un regno. Dalle ceneri rivivono corpi infiniti, sugli uomini non sbarca più la notte, di tutti i torti fatti a Dio oppure al prossimo verrà consolato chi quei torti ha commesso, chi invece li ha subiti sarà già felice senza una ragione. Dalla soglia opaca appaio a chi suona dalla strada, a chi chiede di entrare col battito argentino di un anello contro il vetro del portone. Si tratta sempre del segreto di un cibo che scotta nella bocca, della lingua offesa che sputa o che inghiotte. È una vacua sudditanza di mosche trasvolanti tra i vuoti delle rampe, o uno scatto di luce dai cofani roventi, oppure è il desiderio che vede avvampare in quella bocca un'isola intera attraverso la calura.